Hello ragazzi, salve a tutti, benvenuti con questo nuovo video, con questo nuovo long play Siamo su Kirby's Dreamland 2 Questa volta penso di aver capito l'ordine e penso che questo sia il gioco giusto Più che altro, la cosa che mi fa strano è che da quello che avevo visto doveva essere a colori in teoria Ma non è a colori Vabbè, ragazzi partiamo Partiamo perché finalmente, allora non dovrebbe durare molto, ok? Non penso che sarà come il... Ok, non penso che sarà come quello che avevo portato l'altra volta che durava veramente niente Però in teoria, level 1 grassa, ok, questo è sempre lo stesso tipo Non devo ricordarvi il gameplay di Kirby, vero? Ok, allora il gioco è lo stesso Nel senso, oh piano Fermi, fatemi vedere un attimo i tasti Allora posso saltare Posso fare cose del genere, ok? Come faccio ad entrare nelle porte? Di entrare... Nella por... Aiuto? Ah no, ma questo è il boss Ah Ah no, è che... Ah ho capito Va bene Allora Naturalmente io faccio fatica Perché comunque C'ho sempre i miei problemi a giocare ai giochi L'ho visto già qualcosa che mi potrebbe fare impazzire Letteralmente Ehm... Sapete che c'ho dei problemi a giocare a questi giochi? Aspetta Ah ok, non posso fare quello che voglio io Ma solo con le freccette Quindi solo con la freccetta puoi... Puoi saltare più volte Aspetta Così dei potenziamenti Ma non ci sono ancora i potenziamenti? Ok Perché Io già non mi ricordo più se nell'uno Nell'uno c'erano dei potenziamenti Allora ho visto che comunque ci sono No, non ci sono i potenziamenti Però aspetta In quello che avevo fatto io c'erano i potenziamenti O sbaglio? In quello che avevo portato Ah no, allora ci sono i potenziamenti Ok, con B si scassa tutto E lì c'è una stellina Allora Dovete stare calmi Dovete stare calmi perché intanto Devo riprendere un attimo i tasti Perché io a Kirby Sapete che faccio fatica Ehm... Fammi capire bene Il parasole Questa è l'abilità parasole, giusto? Che mi permette di far robe E ok Poi Un pulcino Facchio pulcino E abbiamo le stelline Che non le ho mai viste Credo sia una roba di Di questo Perché negli altri non c'era Ma sfonda tutto sto parasole La bestia, guarda lì Quello comunque era il tizio Che lanciava le bombe Io me lo ricordo Bello come alcuni nemici Ci arrangiavano Non avevano uno scopo Ovviamente Oh mio dio Ho preso una stellina adesso Stavo per dire Ovviamente ho già saltato una stellina Ma era lì la stellina No, ma qua sono matti No raga Io non posso completarlo Senta come fai a dire Uno, due Tre Sono tre livelli E il boss Va bene Cioè per carità Questa è la cosina Com'è che faccio Come faccio a sganciare la roba Aiuto Non posso Mi sa che non posso perdere l'abilità No Non c'ho modo di perdere l'abilità Va bene Allora Allora raga Ehm Non so se Se prendendo tutte le stelline Mi darà qualcosa Ma io volevo quella di fuoco Cacchio Come faccio a perdere quella di fuoco A perdere questa Cioè non che mi faccia schifo Però Mi sa che Quella di fuoco Mi serve per il livello Uh boss Oh c'ho Riprendi la roba Mi sa che è il boss Guardalo Vabbè ascolta Facciamo così E ci prendiamo il boss Quello che cacchia è Che ha peso Un Un ostaggio Che roba è Yes Aia Ma che cacchio Raga Sto guidando un topo Ma che cacchio Un topo che spara fiamme Ma che cacchio è Aspetta Oh Eh mi dava fastidio Scusate Doveva morire quella roba Raga sto guidando un topo Che spara fiamme Cioè sembra Sembra Antaro È un criceto Sembra Antaro È lui Vai via te Con le bume Via Aria C'è una musica diversa E mi sembra tipo Di aver preso Boh La La Lecca lecca lì Non può saltare di più No Ok c'è solo un salto Posso fare le fiammate Guardalo Ma raga ma è Bowser Ma come ho già vinto Raga ho preso due stelle Due stelle su sette Ma dove erano gli altri Boh vabbè abbiamo il topo Guarda lì Ma viene con noi Sì Guarda che carino Mi faccio Vabbè fa lo stesso No aspetta Ma là sotto Sono ancora due stelle Credo di non aver capito Niente Ma va bene comunque No più che altro Sì ok va bene Spero di Di far tutto Nel senso Se salto qualcosa Oh Peccato Però non Non ci sto dietro No non ho capito La roba delle stelle Dove va quella Vai via vai Ho il topo Piano Ma sai che non mannega il topo Ok Permesso No per l'appunto La roba delle stelle Ne ho preso due prima Ma erano tutte quelle che potevo prendere Non credo ce ne fossero altre Se ce ne erano altre Oh Boh Anche perché più che altro Me le conta comunque Cioè me le tiene contate I pulcini cosa servono Non è che posso guidare anche i pulcini Vero? Permesso Bello bello ci sta E volevo Volevo capire anche tipo Non c'è una trama Non c'è niente Puoi sparare là? Ce la fai? No Si blocca e basta Ok Eh lì in mezzo c'è qualcosa? Posso sganciarmi dal Dal ratto? No Niente Me lo tengo Va bene Boh Oh Oh dovevo perderlo prima No Vabbè a fare stesso E se c'è un tasto Magari un tasto per farlo Lo scopriremo solo vivendo Oh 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 No quella non la voglia Piano Ho perso il potenziamento Ho perso il potenziamento Ma non il ratto Va bene Questo è un qualcosa No Però la parassone Bu Ah no Mi sa che le stelline Mi danno le vite Mi sa che le stelline Mi danno la vita Raga Permesso Buono Buono a sapersi Cioè magari Non servono a niente Ok Penso di non aver saldato Fa lo stesso Eeeh No Spero che non mi sblocchi una roba Ma mi servono solo per Per darle vita Va bene Uh Raga Oh no Era Wispy Ultra vestito da Covid Ma che cacchia Wispy che fai Aiuto Vuole picchiare il mio topo E' buono Easy Easy Wispy Ma perché c'era la mascheria Boh Questo gioco era Era avanti Raga Nel 95 Già La saltevano Buono Primo mondo finito Sì Eeeh Ok E il ratto ci insegue Raga Oh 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 Mi sa rapito Un Qualcosa Guarda Guarda il topo Bellissimo Ma anche qua Ci sono tre livelli Anche qua Sono tre livelli Sono tre Più uno Quattro Che strano Oh No niente Esploriamo Tanto Oh Vediamo se Se ci sono altri potenziamenti Anche perché Aspetta Per adesso cosa avevamo Fuoco E E paravela Beh si paravela Sì Le for the wild Ai piano Avevamo fuoco E paravento Ok Guardalo lì Ma che cacchio Sta succedendo Sì preferivo Il fuoco Era meglio No Non posso neanche Sganciarla E' quello il problema Raga ma cos'è C'è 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 Praticamente E' Kirby Che sale Oh Quello è il nemico Che non Non si ammazza Credo L'ho ammazzato Ma che cacchio Raga Il gu Ma C'è Aspetta Ma hanno Senti la musica Vai via te Davide la paravela Hanno fatto What the fuck Guardalo lì C'è Hanno messo Dei potenziamenti Con gli aiutanti Praticamente No raga Colpitemi Voglio lui Fuck yes Abbiamo la lama La lama è molto più interessante No Hai già finito Ma non ho fatto niente Boh Vabbè Fala set Prendi Va benissimo Eeeh Niente lama Cioè Praticamente Hanno messo Degli aiutanti Come il ratto O come il gufo E questi aiutanti Ti danno Eeeh Abilità diverse Cioè Guarda questo Piano Cioè Tipo Io con lui posso volare Dove cacchio voglio Guardalo Ma senti la musica Ma Ma c'è un Ah sì Ok C'è un terreno Piano No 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 Ma perché lo sgancio sempre Ma che cacchio Ma uffo Cos'è che era quello ulufo Ah no Da ma che cacchio Il tizio lama Non so però Ma metti caso Che mi serve Bellissimo Cioè proprio ti danno No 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 Sono un idiota Sono un idiota Lo sapevo anche Vai via vai Questo Spike Spike Che strana abilità Che c'erano Cioè non c'erano Tipo quelle classiche Come la bomba O O Boh Ma c'era questo Guarda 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 Esplode tutto Vabbè le musiche Magnifiche Cioè Ti casano un casino Questo Mi piacciono Vai via vai Ma si umiliano anche un po' Tipo qualcosa di Zelda Non so perché Mi ricordano un po' quello Vabbè fa lo sesso E Sì Sono strane Sono strane Strane abilità Per esempio preferivo la lama Però Più che le spine Cioè erano più Aia No È rotto comunque il gufo Guarda lì Me ne volo dove cacchio voglio Aia Piano Le spine sono difficili Usare Ok Non mischia niente Via spine Bisogna prendere anche la paravela Boh ma tanto Aia Da quello che sembra Non Non cambia molto E Se ci fosse qualcosa da recuperare Grazie Occhio Qualcosa per recuperare la vita No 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 Che è successo È morto il gufo È morto il gufo raga Che cacchio Allora i nemici Rinascono Come al solito Vieni Vieni giù Grande I nemici Ogni volta che Cambi la schermata Rinascono Quindi Occhio Oh grazie Non so se prende la paravela Non so se qua c'è un qualcuno Immaginavo Aia Questo è il nemico Comunque Credo di averlo rotto Pensavo di aver ucciso il gufo Poi fai Fai piano Fai piano Sì Le spine sono buone Ma senza il gufo In realtà Perché per l'appunto Puoi usarle come cacchia ti pare Invece col gufo Funziona solo sotto Perché se no Bucchi il gufo Esplode quel robo Ha un po' di vita Grazie Era rotta le spine Con quel boss Comunque Adesso non morire di niente Permesso Qua non si capisce niente Non so se posso andare fuori Dallo schermo No Magari sbucavo dall'altra parte Non hai capito Permesso Bellissimo Bellissimo Anche il gufo No Ci sta come cosa Però adesso che ci penso Non Non l'ho vista Negli anni In altri Kirby O comunque In quello che ho giocato io Tipo quello per Wii In quello per Wii Non c'era il gufo O l'aiutante Se non sbaglio C'erano solo le Come si chiamano La casa classica di Kirby Ovvero il cambio di forma Maledetto Piano Comunque molto facile E vabbè Ma che cacchio Molto facile nel senso che Se sei un attimo attento Puoi anche Non prendere danni E' già finito il livello Durantamente pochi livelli Che è davvero Buono One up Boh in realtà Non ci faccio niente Comunque abbiamo sei vite Boss della secondaria Io non vorrei dire niente Ma Che cacchio è un maiale Piano Sempre piano Questo me lo ricordo Aia Dov'è andato? Devo servire Ah Devo servire gli figli Vieni qua Ho mangiato un figlio Ma non torno indietro Piano Ma perché assorbi i figli Kirby Stai buono E vabbè E niente Assorbi i figli Non ce la fa E purtroppo Avendo perso il robo Basta Basta assorbire i figli Lasciaglieli Vieni su Vieni Ma guarda che infame Dobbiamo stare calmi Ok E guarda raga Poi ci schioppo No Guarda che infame Che torna giù anche Piano Ah Vieni su No Niente Vieni Vieni Piano Raga non vorrei Morirci Dai per favore Se fosse possibile Ok Quanta cacchia di vita Oh Boia Sbombarda il robo Aia Guardalo Ma un cinghiale bombarolo Ma che cacchia fa Piano Ragazzi ha molto più vita di noi Non va bene Non va bene No mi ha ammazzato il figlio Ah ok Non sono morto Non sono morto Fermi Piano Devo ricordarmi che c'ho anche la vita extra E salta Ma che cacchia Guarda che infame No Beccati un doppio figlio Buona Allora finché abbiamo sei vite va bene Non panichiamo Non panichiamo Via Terza area Non so quante sono Quindi Però si fanno abbastanza velocemente Ripple field Oh my god Sono sempre tre livelli Ok quindi Cosa marino Naturalmente Cosa marina ci deve essere sempre Perché se no Sia mai E c'è il pesce Abbiamo il potenziamento del pesce Raga Devo recuperare un po' di Di vite Se è possibile Occhio Ricordo queste Sono un potenziamento No Tempio con calma Guarda che ci provano a spararmi le bombe Vieni qua vieni Hai infame Te cosa fai Vieni qua Devo controllare anche se ci sono delle stelline sopra Devo prendere il più possibile Cacchio Quello era un potenziamento Quello era sicuro un potenziamento Vieni qua Eh beh roccia c'è Bellissimo Piano Anche squid è un potenziamento Non mi sa di nuovo Non mi raste lì No va Se fai pensi che non me ne accorga Vieni qua Però diventa solo roccia Ok Eh sì ma è inutilizzabile Aspetta facciamo così Va bene Ovviamente se attacqua Non Non spari roba ma Spari solo il getto d'acqua Ok Peccato Volevo la lama Vabbè Chissà quanti potenziamenti ci sono Oh Grazie Sono in due Voi da minuti Io voglio vedere il pesce però Forza Questo cos'è Sono spine mi sa Aiuccio Sai che sono spine classiche Meglio non toccarle Qui non c'è niente Grazie Aiuccio E senti lì Peccato che molti non stiamo potenziamenti No dicevo delle rocce ecco Che le rocce Mi piaceva su Su quello che avevo fatto io Non mi ricordo quale Era quello per Wii Mi pare Quello per Wii Che in teoria era un remake anche Dove praticamente te facevi la roccia Arriveremo a giocare anche quello comunque Dove te praticamente Quando eri roccia Non diventavi solo roccia Ma diventavi anche tipo Qualcos'altro Ok ho preso una vita Buono Meglio più vite possibile raga Perché se no Se riusciamo a non morire Grazie Comunque è molto più facile il fatto che Per l'appunto Quando muori Ti Ti perleva una vita diciamo Cioè gli altri erano molto più punitivi Aia Ok Si sa mai Teniamola lì da parte Queste cose mi portano su Chiaro Cioè sono correnti d'aria E posso? No Nessun modo Aspetta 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 Non è che c'è tipo un potenziamento Magari quel pesce che dicevamo prima Aia Ah cacchio è vero Una volta che lo perdi in acqua Non puoi più recuperarlo Mi stanno scassando eh Raga buone un attimo Una volta che perdi in potenza E diventa in acqua Non lo serve più Aia Piano Piano E vabbè Che cacchio è successo? Perché con i boss non succede? Va bene Non so da che parte devo andare Ma entro qua Aspetta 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 Aia Oh Poi eh E vabbè Ma che cacchio Dai Forza Occhio Mi sa che questo è roba elettrico Che mi fa strano ma può essere Guardalo Aia si mi sembra roba elettrico Mi sta scassando No E vieni qua Pesce Ma che cacchio Ah beh Perché ero fuori d'acqua Ma cos'è sta roba? Sono un pesce che spara Spara raggi laser Adesso Va bene Chi ha? Volete aggiungerci un po' di droga anche? O è già troppa? Dammi qua che mi serve un vite Forza Dammi tutto Guardalo lì Sono quasi immune dalla Dalle correnti eh Quasi Resisto un po' di più Guardalo Una lampadina ma cos'è? Ma è bellissimo Occhio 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 Il maledetto Entra in sto coso Lascialo lì Quello Te ne fermi niente Sì raga Sì raga una lampadina Ho visto qualcosa Ok Ah voleva nascondermi questa entrata Jackpot buono Thank you Bellissimo No vabbè ma distruggi tutti Quello è il robo della lampadina Allora tengo la lampadina perché mi piace Guardalo Cioè a parte il casino che fa il bordello Ma è stupendo È stupendo e devasta Boh Un po' rotto Guardalo Guardalo Give a fuck Sì sì mettete quello che volete Una cacchia di lampadina Con calma Col pesce Ma è bello? Vola piccolo No Va bene di fog È un pesce luna tipo Brutto Come la fame Ma va bene comunque Lo accettiamo per quello che è Guardalo lì È l'unico modo che abbiamo per notare il suo attacco Via Venghino signori Venghino Uno alla volta Grazie Permesso Quello mi sa che Anche l'Octopus mi dà No No non è quello Pensavo mi desse anche lui la Il potenziamento Ma non Sì di no Sì ma ci sarà qualcosa Di nascosto da qualche parte? Non è tutto Ma perché è tutto così? Boh Fare i pesci infami Via Quello che cacchio stava facendo? Non lo so Sembra un po' Un po' troppo facile Ma poi quanta vita ha? Guarda questi Quanta vita ha sto pesce? No non vorrei che Me lo ritrovo secchito Tra un po' Va bene Una trivella Allora io non vorrei Andar lì in realtà Vorrei esplorare un attimo Quel pezzo che c'era là sopra Piano A parte qua Che ovviamente Ha roba Ma anche il pezzo là sopra Non mi convince Si può vero? Permesso Vabbè Vabbè Lo faccio molto prima così Ah Eh Si è svincilato Quello Vabbè Che ci vuoi fare? Guarda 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 Spiro No mi sa che L'uscita Mi sa che doveva Andarla sotto Per Per un qualcosa Peccato Vabbè Farò stesso Tanto Non è che In realtà Non è che Ha molta roba Cioè L'unica cosa Sulle stelline Magari c'erano Delle stelline Qualcosa Ma vabbè Questo Non mi serve No infatti Stavo guardando Si sa mai Magari Magari c'ha la vita in comune Non lo so Non so Non so come possa funzionare Aia Ok Non c'ha la vita in comune C'è un proprio Ah Cacchio Aspetta Cambiano Cambiano un sacco di cose Eh qua è finito Va bene Cioè col pesce Kirby può aspirare Sott'acqua Ok Buono a sapersi Cioè Ho perso il potenziamento Ma vabbè Fa lo stesso Peccato Anzi in realtà Vabbè Ne recupereremo un altro Cacchio Magari mi si arriva qua Ok No infatti Non mi danno niente Questi Mannaggia Ma quanto è fatto Quel robo Aia E' tipo una rana Aia No come si chiamano Pesci lanterna No non è il pesci lanterna Come si chiamano questi La rana pescatrice Ok Piano Guardalo guardalo Come fai Come fai Come fai a schiivare quello Cioè Devi venderli tipo dietro Vai via vai Boom Con il pesce Cioè Vabbè Guarda Non dico niente Non dico niente Che è meglio Quarto mondo Buono Va bene Per carità Abbiamo fatto Tre mondi In mezz'ora No Pesce No Oh Quattro Attenzione Abbiamo cinque livelli qua Oh Già Già aumenta Sì ma il pesce Va bene No questo lo voglio che mi serve Oh fuori dalle palle Così in panni Posso spammarla come voglio questa Pare di sì Devastante Pochettino eh Un po' troppo Orca miseria E non Vabbè Ah Instant kill Proprio Chiaro Quindi ci sono per l'appunto Delle cose che Danno instant kill Allora Teniamoci le spine Dai Non che mi facciano impazzire Però Meglio Voglio andare anche qua sotto eh Magari esploriamo per bene Topo Come faccio Mi servono le fiamme Oh Piano Aspetta Ok Ok Cacchio Voglio le fiamme raga Mi sa che questo è ghiaccio Perché da quello che vedo Ok Ma io voglio il topo raga Non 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 avete capito Il topo fortissimo Perfetto Cioè Diventa il topo Bowser Quello che spara fiamme No Va bene Penso che me ne andrò un attimo Con calma Con calma Con calma Topo Bowser Un attimo Su di giri No Porca vacca No Ho perso tutto No Ho perso tutto Il mio topo Cos'è sto robo Oddio Ma dov'è che è un potenziamento È un potenziamento È il ghiaccio È il ghiaccio Ok Eh vabbè Vabbè Mi servirà qualcosa Non lo so Il ghiaccio in generale Non Non mi è piaciuto troppo Cioè È tipo Una specie di Involuzione Devoluzione Chiamatela come cacchio vi pare Del Del fuoco Aia Eh vabbè Ok Questa è roccia Ma scassato Vabbè Non sono stato neanche attento Giustamente È chiaro Che andava a finire così Fratelli Allora lui si schianta Contro il muro E mi lancia i sassi Va bene Vai piano vai Mi sembra Tipo Barrog Una roba del genere Sì ma vai Ma che cacchio Stai calmo Tocco Piede a una pietra In fascia Mmm Eh rocce Infatti Sì Va bene Strano Di solito ti davano C'è qualcosa per me No Anche la roccia Non mi piace molto Come potenziamento C'è sempre quel Ero quasi a metà eh È un po' come quella roba Ma se un gallo Fa l'uovo sopra Un monte E il monte Da da una parte O dall'altra Dove cade l'uovo? Non fai uo Ahia Ma io ho sbaglio Ho visto qualcosa di interessante Per la mia salute Sono cacchi riapparsi tutti Sti infami No Via Prego Penso Ho visto qualcosa di Una stellina Ovviamente Ehi Attenzione Jackpot Buono Questo mi è piaciuto Questo mi è piaciuto Torniamo a sette vite Ah sì C'è scritto là sotto Tra l'altro Livello 4 La roccia appena La posso La cambio Se fosse possibile Ma è un po' No Stellina Ok Mi sa che è un po' rotta qua Aia Porca No Aiuto Va bene Va bene questo Da qualche parte Entro Vieni qua Vieni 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 Ok Cosa mi lancia? Fa coppia Niente Il gufo Sì Fa chi è Vabbè Il gufo con le spine Però non è che è proprio il massimo Però posso andare contro Contro il vento Vai gufo Vola Vola piccolo Qua c'è qualcosa di interessante Ah è porca Sentila come carica E poi esplodono quelle robe Occhio Sì sì Sembra Non lo so perché Mi ricorda un po' Zelda Di quelli vecchi Aia Grazie Eh no Non posso lasciargli Per alcun motivo Eh ma che cacchio Sto subendo un sacco di danni Un disgraziato Dove cacchio sto andando Vai piano Ma perché non ce la faccio a capire che devo andare su piano E perché esplodono E' quello il problema Guarda che infame Lo sapevo No Sono vivo? Eh sono vivo Ma ho perso il gufo E porca di quella vacca Qua c'era Niente mi sono mangiato una salatita Non mi frega niente Porca vacca Che palle Ho perso il gufo Ma forse ho capito Il gufo praticamente è un'altra vita Una vita extra Mannaggia E qua mi serve il fuoco Anche lì E non ce l'avevo comunque il fuoco Aspetta ce l'ho qua il fuoco Posso? Si Buono Eeeh No Giù Giù Mi sa che non posso andare giù Qualcosa mi dice questa Forse col gufo potevo andare giù Forse col gufo potevo fare qualcosa Vabbè Perché per l'appunto anche con le spine Puntava giù di sotto Ah è già finito? Ma io devo entrare qua? O c'era qualcos'altro dall'altra parte? Boh Peccato cacchio Cioè c'era Le spine col gufo Che puntano verso il basso No? Non lo so Ah no Adesso che ci penso Eeeh Spero che non ci siano anche uscite extra Di Da qualche parte C'è uscite extra Proprio nel senso che ti creano dei livelli extra E vabbè Ma lo tengo Tengo perché non si sa mai Ok No Ah no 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 Preferisco Lo preferivo quando era Vabbè ma che cacchio Ma dei kamikaze Preferivo quando era col pesce Ehi Ma che fa Mi mi ha messo il culo Madonna L'ho rotto L'ho rotto raga Ho scassato il boss E non Mi stanno ascoltando le mie freghiere Si Let's go Ma si spacca tutto Vieni Kamakka vieni qua Vi debolisco Tutti Delle granate Lancia Vieni qua Occhio Maledetti Guardali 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 Tutti incastrati Cosa fanno incastrati lì? Un arsenale Aia Maledetto No Maledetti Che palle Che palle Andami se stellina Adesso fanno l'infamata E a fine A fine gioco ti dicono Quante stelline hai preso E quante ce ne sono in totale Non so Potrebbe essere fattibile Come cosa in realtà Non è un potenziamento Andate via Vi voglio la mia luce La mia lampadina Aiuto Mi stanno picchiando La mia lampadina Ridatevi la mia lampadina No questa è infame Fuggi Via Andami questo Va bene E' incontrollabile Con calma Vai via vai Permesso Aiuto Non so dove devo andare Ma mi fa lo stesso Andiamo via Vieni qui Io l'odio Odio il ghiaccio Soprattutto in questi giochi Perché è incontrollabile Cioè è già incontrollabile Normalmente il personaggio Col ghiaccio ancora di più Andiamo avanti amico Guardalo lì Uh Piano Che cacchio è questo? Sarebbe tipo la fiamma? Sì vabbè ascolta Mo' gliela tira in testa Dai Facciamo così Dai Forza Mi dispiace Ma sei un Uno sfigato e basta Mmm Va bene Lo sapevo Lo sapevo Gufo e fiamma Fanno in basso Cacchio Non ho provato il pesce Con la fiamma Da me fa lo stesso Piano La musica è sempre la stessa Però Mi sa che la musica è la stessa Per Per quando è Gli aiutanti Calma Oh che esplodono Sti cosi No Lascia Ah non c'è più neanche Vabbè Forza Meglio E vabbè No kirby Però dovresti tipo Sputare l'aria No Per andare giù di sotto Sto prendendo un sacco di vite Non va bene Le mie vite Guadagnate con fatica E sudore Ti conviene Via di qui Non fai quel cacchio che vuoi Ammazza tutti Permesso Via Ok Mi cacchi di vite Mannaggia voi E Vabbè Va bene No il ghiaccio Ma no il ghiaccio Sto perdendo La vita apposta Lascia giù Raga sto per morirci Piano Levati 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 Non mi toglierete la lama Che ho guadagnato con fatica Qua c'è una vita mi pare No mi serve Fuco Fuco Eh le vite mica te le danno così facilmente Sti infami Anche qua mi serve il fuoco Dov'è il fuoco? Oh occhio Piano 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 Dove lo rimedi il fuoco? Allora lì c'è un cannone Eh vabbè ma Eh sì ma che cacchio Ma dove lo rimedi il fuoco? Non vale Non vale Stavo grattando la testa? È scorretta sta cosa Vieni qua O almeno la lama la voglio Che cacchio Ma porca vacca Una strage Guarda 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 Un assassino di Piano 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 in mezzo a quei cannoni Cacchio ma anche il tuo mito c'era Ma cos'è quel robo? Ma vabbè Così giusto per toglierti il potenziamento Perché no? Infami Ho 5 vite ancora Va bene dai Boss Boss Siamo senza potenziamento Che cacchio sei? Identificati Ma che cacchio è sto robo? È un drago? Ok ho capito Sì ho capito Ma che cacchio Ma anche io sono stupido Piano Che cacchio fai? Devo aspettare che ti rigiuglista la Cosa Ok Ho un sacco di vita Non è difficile Buoni Mo ci perdo Sicuro Io Io lo dico sempre apposta Perché poi Così posso perdere E fare la figura di merda Se no Non potrei perdere Pensavo se si entrasse contro il muro Aia I frammentini Non posso prenderli Ma mi fanno danno Questo è un buon problema Ok Becca qua Poi non piange anche Sì vabbè Ma ho un elicottero Piano E' un cacchio di elicottero Guardalo E' impazzito completamente Con calma Un colpo raga Distruggiamo sto Stop Aiuto Sto Apash cos'è? Ok God Easy Vorrei una vita Se fosse possibile Grazie Gentilissimi Quinto mondo Me lo dirà Se ti facciamo un mondo Boss O qualcosa del genere No? Però sembra andare avanti Anche di là Quindi Boh Oh mio dio Il topo con la roccia Guardalo Il gufo con la roccia Non mi fa vedere niente Va bene Fa lo stesso Sempre quattro livelli Sono sei livelli adesso Ok stanno aumentando Sempre di più Non capisco perché Sta partenza con Con tre Quattro E poi Aia Che è successo? Ah Mi sa che appena lo tocco Si spaccano Si vabbè Ma che cacchio Kirbinati Anche con calma Mmm No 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 Cioè è buono perché È interessante questo Ma non buono Eh vabbè Ma che cacchio Fai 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 Che cacchio Che vuole No Grazie Non so cosa c'è lì dentro Non so Non so cosa mi possa servire con l'elettro Vorrei provarlo il gufo con l'elettro Ma anche il topo con l'elettro Mi ispira un pochettino Andami qua Topo con l'elettro No Ma è È il raggio È il raggio classico È il raggio classico Del Del nemico Lì Come cacchio si chiama Non mi ricordo che nome ha È il raggio Si chiama Raggio Che è diverso dall'elettro Oh mio dio Che parkourista Non posso prenderlo Peccato Non posso neanche ucciderli È fuori tutti Aria Sì sì Quindi l'han diviso dopo È il suo No Lui era il bombarolo Lui è quello che fa le bombe Se non sbaglio È il Waddle Dee era Era il Waddle Dee Che sparava il raggio Che ti dava il raggio Calma Ok Sì vabbè ma che cacchio Mi sta a morire topo Oh Moni Non c'ho più niente Devo fare un po' di parkour qua Non morirai topo Non inutilmente Si lancia Verso l'uscita Nice Quella è buona Siamo di nuovo a 7 Sempre buono Averne Avere vite Oh cacchio Buoni Fatto danni No Ancora magari l'avrei presa Lama Meglio che niente Quello ha mancato L'obiettivo Spada C'era la spada Hanno messo anche la spada Buona ricarichina di vita Ok Ok Di cacchi di potenzimenti ci sono Calcolando che comunque era Era il 2 Cioè non è che era Le spine Eh vabbè Le spine le abbiamo fatte No mi sa di no Ah è diventato un boomerang Ok Cioè con il topo Lancia Kirby Che diventa un boomerang Va bene Che cacchio volete voi Mi assalgo Che figata No sta roba Che cambia in base a Alla cosa che Questo è un ninja Aia Raga aiuto No è morto No Piano Credo di poter Prendere Lo shuriken Eh ma raga Mi sa che mi ammazza Questo Aia Questo non posso Prenderle Va bene Aiuto Guardalo Quelli sono calci volanti Ma che cacchio fa Fa l'infame Eh vabbè Senza potenziamenti Cacchio Si può fare Per carità Però Solo quando ne lancia uno Ecco i calci rotanti Ok quindi Presidente fa Tot rimbalzi E poi Mi ha parato il colpo Fa tot rimbalzi E poi parte in alto Va bene L'ho preso Boh Non ci arrivano qua da me Non ti preoccupare Fa che Dimmi che è il ninja No è lama Lama più gufo Ne fa tre Onesto Lascia stare È una stella Non ne vale la pena La tua vita Non vale come una stella Andiamo avanti Andare in acqua Il gufo Boh Sembra di sì Vola Vola piccolo Va benissimo Va benissimo Giù Piano Sopra Eh non mi serve però Cacchio Aiuto No vabbè Ma raga Ma non ci passa Dai Mi ho perso anche il gufo Un disastro Un disastro Sono un disastro Nella mia vita Passa sotto Che ti vogliono fregare Sì maledetti Sotto ancora Qua c'era il nemico Sì Vai fuori Ora Piano Cioè piano Mmm Con il maximum Tometo Però quello là Non ci passo più Infatti mi ho voluto fregare Prima Ah è finito così Ma porca vacca Cioè Potevamo salvare il gufo Se non andavamo a prendere Il maximum Tometo E lo prendevo adesso Mmm Mi servono le vite adesso Cacchio Le ho perse tutte Mortacci vostra Maledetti Ho perso tutte le vite Solo tre vite Andiamo a sinistra Oh ok Forse non irà La cosa è migliore Come facciamo? Devo fregare la palla? No Mi sembra di no Eh raga Come cacchio si fa? Va bene Accettabile Non mi chiedete Non mi chiedete roba Io non so Occhio a quel robo Occhio a quel robo Qualcuno lo faccia esplodere Ma porca di quella vacca Che palla è il mio robo Il mio pesce Mi è stato portato via tutto Maledizione Amico pesce Non c'è niente qua Aia A parte la morte Eh vabbè Ely squid non dà niente infatti Come immaginavo La sera c'era qualcosa Lì sicuramente potevo andare Controcorrente Con calma anche Sempre una cosa della vita Boh Questa non dà niente Raga Ho due vite Ho due vite Porca ma che Girati C'è un qualcosa Non serviva a niente Non serviva a niente Sta roba Senza il mio amico pesce Lascia stare quella roba Eh vabbè Ma che cacchio di nemici Sono poi questi Non va? Ah forse mentre sono a terra Ok non funziona Devo aspettare che escano Lascia stare Fa cof Tututututu Tututututu Ehh vabbè Buongiorno Buonasera Grazie Peccato perché Le stelle che mi servono Per la vita Ma va bene Quelle elevatevi Maledizione Di maledizione Fuori Ho bisogno di vita, raga I need life Evita, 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 evita È in pieno Vabbè, non c'ho niente in mano Vabbè, forse Devi volare Bravissimo E una vita ce l'abbiamo portata a cago Torniamo a sette Dobbiamo tornare a sette È l'unico modo per sopravvivere In questo mondo Non so neanche quanti cacchi Ma dove sono? Ma che mondo è questo? A che mondo siamo? No, lì muori Mi evito tutto il livello Volando da una parte all'altra Si capisce niente No, ma non è possibile Io devo star zitto Io devo star zitto Io non devo parlare Lo dico sempre Lo dico sempre Ma non lo faccio mai Il fatto è quello Grazie Ho una vita Buono Una gioia Ogni tanto E' di nuovo a tre Tre con zero stelle però Potrebbe essere un problema Siamo che sono invincibile Vai via vai Mi evito ucciso Cioè Kirby Kirby muore perché No ma non è possibile Non è possibile Non è difficile Non è difficile Stavo per dire Kirby muore perché mangia troppo Vai piano Vai piano Abbiamo sempre fatto Andando piano Vai piano Non succede niente Oppala Un saltino alla volta Occhio Questo mi sta antipatico Deve morire Non so lui com'è Oh porca vacca Un boss No Ho una vita raga Cosa fa? Perde le spine Sì vabbè ma che cacchio Ma allora Ok rilancio le spine addosso Non voglio morire Ci basta Ho una vita sola Ti prego Ok Un altro colpo Please Un altro colpo Please Senza far storie Senza far storie Vieni qua Spine Ho il pesce Vieni vieni Guardalo Arrabbiatissimo Arrabbiatissimo Ma la fiamma là che partiva Vabbè Non sono finta di niente Aiuto C'è il pesce che vuole in giro Beh bello Andiamo qua Eh mi sa che era l'unica per andare Vabbè forse Posso avere delle vite Grazie Cioè Anche una Per partire Una va benissimo Oppure tipo Una cosa Come quella di prima Delle stelline Il dungeon segreto Delle stelline Si può Permesso Permesso Eh lo sapevo Che faceva l'infamata Ok ridami tutto No ma non è possibile Mi sembra tipo La roba delle Delle piante piragne Su Su Mario Prendi piragne su Mario Che ogni tanto Apparivano Raga Non facciamo scherzi Ogni tanto apparivano Ogni tanto No guardali Ok Ma cosa Ma esplode Ok Buono Sono vivo Non morire pesce Ti prego Sarò la mia unica Sopervivenza Pesce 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 Aiuto Raga No Pesce Mannaggia te Fallo per il pesce Almeno vai a prendere la vita Ah A livello 5 Forza Allora Occhio Eh siamo avuto il pesce Sarebbe stato molto più Produttiva Come cosa Pesce Perché hai deciso di sacrificarti Vai via vai Eh sì ma che cacchio però Colpa loro Colpa loro morirò Non devo ucciderli tutti Poi Il bello è quello Non devi ucciderli tutti Fregatene Datemi qualcosa Per sopravvivere Please E mo Aspetta Mo Ho zero vite Ho zero vite raga Non inizia bene Last chance Ragazzi Dobbiamo far vedere Che la vita del pesce Non devo subire danni Perché sono anche sì Andate via maledetti No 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 Oddio santissimo Levati Maximum tomento Per un cacchio Di pezzo di vita Credibile Potrei andarmelo prima No Assolutamente Scherziamo Mannaggia voi Non riesco a non fare un game over In Kirby Incredibile Incredibile Stavo anche a far ricominciare semplicemente il livello Cacchio ma aspetta ma sono 90 Ah sì sì No fermo Sono un attimo Che nonno stella Mi stavo un attimo tormentando Che ho detto Vabbè tanto ci muoio Sono morto ancora ovviamente Ho una vita Riparti con tre Ma va bene Non è un problema Non è assolutamente un problema ragazzi Non vi preoccupate Vi vedete preoccupato? Assolutamente no Te vieni qua Maximo tomento Non ne vale la pena Fuck you Vado qua Va benissimo Dove sono? Salve Eh qua mi sa che mi serve la paravela Cioè Sì vabbè la paravela Sempre la paravela Stanno dando un sacco di potenziamenti Diversi Va bene No non ne prenderò nessuno No È finito il livello E di là dove andavo allora? Maximo tomento che non mi serve Mi servono le vite Le vite Porca vacca le vite Ne ho una Boss senza abilità Va bene Potevo prenderle tutte Cos'è sta roba? Oh il sole e la luna L'ho già vista io L'ho già vista da qualche parte Mi ricordo dove Era in un altro gioco però Si davano il cambio Ok No Questo non me lo ricordo Mi sta distruggendo Mi sta distruggendo completamente Qual è la tattica? Ho una vita La tattica è morire Guarda la luna Cioè la luna è proprio arrabbiatissima Occhio Vabbè che qua No aveva fatto tipo un eclissi prima C'era l'attacco eclissi Cioè io dovevo arrivare lì praticamente Io dovevo nascondermi lì dietro Sono morto eh Io dovevo nascondermi là dietro Per sopravvivere Completamente folli No becca qua Nel mortacci tuo Devo nascondermi dietro il fascio di luce Per ucciderlo Cioè per sopravvivere Follia Follia Totale follia Come cacchio ho fatto Ma che sfiga Che sfiga No ma incredibile Uccidimi Uccidimi No raga ma seriamente Ho sparato tre colpi E tutte e tre sono andate su un'altra stellina Non merito Non merito Prendete la mia vita La volevate Cioè era proprio chiaro Vogliamo la tua vita Senza che subiamo danni No non è possibile Andava benissimo anche il primo tentativo Cacchio però To Poi Andatevi il cambio infame Sì Godo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ah non Non può farmi niente Quando è così To doppio Becca Cioè quando è là sopra Non subisco danni da lei Sì vabbè ma volo Ma io boh Cioè con che velocità devo arrivarci lì Scusa un attimo Una domanda Non tanto frequente To via una La luna è morta No? Che fai? Senza la tua mica luna? Aia Dai Sono morti Ah no Comunque riporto con due vite Che poi sì In realtà sarebbero tre Due, uno e zero Sesto Level sei Sì Cloudy Park Senza sopra le nuvole Ma Tipo il primo livello Che era green Cosa E qua sono sei Sei livelli Va bene Green Il Non mi ricordo No green hill Mi sa che era di sonic Vero? Quello Sbaglio O c'era anche negli altri? Cioè è una ricorrenza Ehm Il fatto che magari I livelli si Si ripetano Non so Una roba normale Magari Piano Quindi quei rovi girano Anche come Max Buono a sapersi Fa cof Fa cof Proprio di sfondamento Poi mi lamento Perché ci perdono Chiaro Grazie al cacchio Non stai a guardare Neanche dove vai Sì ma Piano È mio Voglio Che io voglio No Non lo voglio Voglio una vita felice Lasciatemi stare Lasciatemi stare Oh Oh Stelline Ma è il mio compleanno? Grazie Oh Troppe stelline Cioè mi sembrava Una roba segreta Molto strano Piano Eh vabbè Ma riprendo? Fa chiesto Ma mi tengo questa Anche se tipo Per adesso non lo uso Ma magari mi può servire Hai detto qualcosa Eric? No Ah ok no Perché ho sentito Che volevi Tenerti Quella roba No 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 Mi serve niente Ah vabbè Giusto per chiarire Ok Sia mai Che dico Una cosa giusta No Eh niente Con la vita là sopra Non riesco mai a prendermi Mannaggia Non mi servono Poi Yeah Ma per esempio Tipo Perché Mi sono venuto in mente Adesso le Le nuvole E non mi ricordo Se c'erano le nuvole Nell'altro Oh wow Questo cos'era Sono dei nemici particolari Questi raga Questo cos'è mi da? Ah il ghiaccio No niente Era il ghiaccio Di meno Molto strano Che mi diano Così tanta roba Bossettino Andrebbe bene Attenzione Molto bene Raga Raga È il mio compleanno Reggio bene Quello Sì ma senza farti colpire Porca di con la nocca Dammi un'altra Dammi qualcosa Fagò Datemi roba Questa è qua sotto Mh Entrata Fermi Fermi raga Qua facciamo Scropacciate Che non scende? È colpa di quei getti? Ammazza Va avanti qua Sì Fermi Fermi Perché c'era qualcosa Là sotto No non Non ho capito Mi era stato promesso Altro Ma maledetti In mezzo L'ha messo Schifosi Dove sono qua? Portatemi da qualcosa Di interessante almeno Da un boss Il boss scatola Non mi ricordo Come l'avevo fatto Ok Forse avevo un potenziamento Di qualcosa Occhio Dai barroc Vieni qua Chi sei? Il topo Ah topo col sasso Let's go Ammazza tutti Devastante Topo col sasso My man Eh lì mi sa Mi sa che mi davano qualcosa Però allora Chissà cosa Eh vabbè Ma che cacchio Ho un topo Non è che c'ho un Che cacchio ne so Cioè Boo Cosa è quello Come faccio a prenderlo Cos'era quello raga Spero niente di troppo Segreto Non mi serve Questa Ah che abbiamo 5 vite 10 magari I sogni 10 Vabbè Sì ma Ho un topo Ripeto Ma che fosse Qualcos'altro Magari sarebbe Anche Diverso Ma ho un topo Guardali Guardali Dai vieni con me Ah il raggio Vero Ok Buono ricordarselo Sott'acqua Non lo fa Piano Sott'acqua Non fa Il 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 classico Quello che dovrebbe fare Cioè quindi Cambia un sacco Di roba Boo Cioè hanno fatto Talmente tanta cosa Tante cose qua Cioè Hai il potenziamento Normale Il potenziamento Con l'animaletto Che è diverso Ogni volta Piano eh Tipo Riflessi Over 9000 Ok mi sa che devo Entrare In sti cose Ok Intanto li apriamo Erca miseria Ovviamente Si è riapparsi Giusto perché si Bravo Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Ok Quella si è schiantata Dove Beh Permesso Controllarla anche Che magari Non ci sia Qualcos'altro Toporoccia Toporoccia Com'è No eh Meglio di no Scusate No No ma questa Questa è la cosa Migliore che ho visto Guarda Va bene Devo aspettare che la mummia Mi uccida Onesto Dai ma guarda lì Poverino Che mi dispiace anche C'è proprio il momento in cui Vedi morire un tuo amico Tutto per la libertà Cioè Che schifo Che schifo Adesso mi prendo anche quella stellina però Eh che cacchio Che mi avete portato via tutto Eh Colpa di Delle mummie Cioè non ho delle mummie Neanche le mummie non c'entra in niente Colpa del gioco Ma che senso ha Che cacchio vuol dire Che prendi una roba e muori Io boh Mannaggia voi Mannaggia Mi avete fatto sacrificare il mio amico Ah Peccato Abbiamo sei vite comunque Va bene Ci siamo ristabilizzati Grazie al cacchio Dopo due game over Mortaci loro Eh Ah già Il mio topo È morto il topo Ma quello no Quello me l'ho ridato Anche se non me ne faccio tipo niente Senza il mio amico topo Il mio amico topo è ciò che dava il senso Pico Questa cosa sono Non capisco Io le spacco Ma perché Non nascondono niente Boh È lui che dava il senso al raggio Eh ma che cacchio Ma sono infami Ma poi da dove escono Dai blocchi Ma cos'è C'è un conto un tubo Un conto un blocco Che cacchio Eh volete uscire anche di lì Vi aspetto eh Vi aspetto Vieni qua C'è anche sti Sti diglet Che escono dal Dal nulla Boh Aia Eh non mi serve No Cosa fa? Non l'ha mai fatto prima? Hai imparato un nuovo moveset Si è potenziato? Una bestia? Dai Schifoso Inutile Pallina del cacchio Vieni qua Ma cosa? Ma con che velocità? Di riproduzione Mi deve schiantare sto robo Di sotto c'è il mio amico raga Lo so lo sento C'è il mio amico topo Becca qua Dammi le spine No il pesce Il pesce con le spine non è buono Anche nella vita reale Vabbè è meglio perderlo Che trovarlo Come gli amici infami Non so dove sto andando Una bomba in testa Una bomba in testa al pesce Perché no? Piano Slalom Bravo Occhio Cade qualcosa in te Un frigorifero Qualsiasi cosa volete lanciarmi La lama? Niente lama No no Ma volevo Avete detto qualcosa? Assolutamente Ma posso avere un potenziamento? Vabbè Oh cacchio Meglio la vita Ma che è stata scherzata? Dai Forza Vabbè Potenzialmente Raga Non ce ne faccia niente Posso avere Avete detto qualcosa? No Non ho detto assolutamente niente Una stellina Ah Eh Ma porca vacca Ah Quante vite Le mie vite Quelle sono tutte mie Rifacciamo il livello Raga Rifaccio il livello Mi prendo sette vite No Sto scherzando Non so neanche come prenderle Sto cacchio di pesce Pesce con le spire Oh E vabbè Come fai? Questa devo fare qua? Qua perdo il pesce? Un suicidio? Dai vieni qua Dove posso? Cacchio Risparmiatemelo Ma Oh mio dio Disastro Dai bello Dai bello Sopravvivi Non fare come il topo Il topo non ce l'ha fatta Tu non sei un topo Ehm Quasi preferivo Ah Dai vabbè Sono stupido Va benissimo Sempre più stupido Raga Lascio il potenziamento Per avere Quell'altro potenziamento Perdo anche Va benissimo No ma va bene Vi siete arrabbiati per qualcosa Assolutamente no Andate via tutti Maledetti No Appena finisce il livello Dobbiamo recuperare Prendo te che è meglio Preferisco Dobbiamo recuperare La vita Senza Senza dubbio Ma che cacchio sta succedendo Ok Va da terra Funziona meglio Io raga Non so che cacchio Non dico niente Occhio Mi fate finire sto livello Che l'odio Ho già perso Troppa roba Il mondo 6 È il mondo infame Cos'è Qui È nice Oh cacchio Aspetta posso scegliere le porte Eh ma di nuovo qua Che cacchio devo fare V Forse devo andare in quella centrale Grazie Ma che cacchio è successo Va bene Spero che non ci fosse la stanza Con Con 6 vite Perché Arrabbio Andami qua Ah no il boss questo Posso assorbire Che stupido Non posso assorbirli L'abbiamo già fatto Eh fai quel cacchio Ah no Mi sono scordato Tutto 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 Mi sono scordato tutto Non so più come si gioca Non l'ho mai saputo in realtà Prego Un grande Un grande Come perdere una vita Prego Ah ma c'è pure il vento Divertente Divertente Jerry Divertente Posso andarmene No Devo batterlo E' inutile che fai sta roba Ok Piano Ecco qua Uno Va bene va bene va bene va bene va bene Quasi Venga qua Due Manca un colpa eh Bim Ma posso Si può Chi sei Gufo Gufo elettro Madonna Potrebbe essere carino Sì Qualcosa Mi fa pensare Che potrebbe essere carino Grazie Permesso C'è qualcuno qua sotto Non mi interessa Bravo Bravo My man Prendi tutto Che ci servono vite Che porca vacca Sì qua sono dei maledetti Ma cosa fanno le rocce volanti Dai ma levati per favore No No ho perso il coso No l'ho perso per niente Cosa fa la roccia con il sasso Con V Aspetta facciamo il giro Facciamo così Così vado a prendere questa Con calma Ho detto che porca di quella porca Calma Faccio Ne recupera un po' di vita Che poi andrò a perdere Per perdere anche il potenziamento Era tutta una tattica Ovviamente Tutta tattica Che avevo in mente dall'inizio Eh Che schifo le vite Meglio perderla Che trovarla Non dico niente Va bene Una stellina Quello è riapparso Neanche 30 millisecondi Bu Questa roba Dei nemici che riappaiono Così A velocità Ultra elevata Non la capirò mai Prego Mi interessa più niente Voglio andare Voglio andare al finale Venere verso la fine Va bene Stelline Se me le regalo Tanto muore il conducente Forza Forza Perfetto Via anche il papagallo Non mi servirà il papagallo Mannaggia a lui Mannaggia Cioè lui è il nemico Ovviamente Il papagallo era mio amico Potenzialmente vari Niente Persi tutti Occhio Dove sto andando Oh nice Buoni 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 Questo è jackpot Nice Otto vite Vai con la nonna Che cato Nove vite Si sarebbe stato Chissà perché Robossettino Dai Chissà perché Così tanta roba Cos'è sta roba? Un mitra E' cracco E' lui No raga Mi ammazza Raga Cracco è forte Cracco è forte Raga Oh cracco Occhio che impazzisce Buoni Andami i tuoi figli No E' niente Ho una vita E non è neanche entrato Nell'altra fase Lui Ok Beca qua Guardalo Guardalo Cracco è impazzito Dove sto andando Ma esplode Boni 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 No lo sapevo Ma raga Ma non c'aveva la vita What the fuck Stavo anche per dire Infatti Ho detto Aspetta Non ci credo L'ho battuto Però poi è riapparsa La canzone Ho detto Non è ancora finita Ma Non aveva la vita Sotto Cioè Gli mancava Energy E che posso Passare sotto In teoria Piano Va bene Ma fa nuove robe Ogni volta ne imparo Una diversa Fuck off Stava andando così tanto bene Avevo fatto una roba incredibile Senza morire Perché Aia Posso sparare i figli addosso Ma come cacchio ho fatto a mirare a destra Lo sapevo Brutto schifoso No Voglio assorbirli due figli Li voglio entrambi Ah Entrambi Fa lo stesso Ok Piano Piano per favore Non ci posso credere Vieni giù Vieni Cracco Non ti preoccupare Ci pensa paparino A te Ora Cosa fa Non è morto Ma raga Ma qua Quando hanno creato Sto cosa Sono impazziti completamente Occhio E vabbè Spara bambini Ho perso Ma devo rifarlo Entrambe le fasi Dopo No Aiuto Aiuto Ma poi Gli ho sparato Un bambino Ho perso Un chicco Di vita No vabbè Ma cracco Cracco infame Cracco infamissimo Tempesta No Mi ha cagato un bambino in testa No vabbè Allucinante Da capo Va bene Sì ma raga Ma ha troppa vita Io non posso continuare A sparare I bambini Nell'occhio Cioè capisco Che il signor Cracco Ma Quanti danni Gli ho fatto Via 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 Buoni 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 Oh Fionato il bambino Al volo Ok Devo stare attento Quando fa con la tempesta Che mi dà fastidio Marca merda Ragazze Lo stavo per far Cosa fai? No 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 Fuck yes Morto Yes L'amo Con uno di vita Oh raga Ma era potentissimo Cracco Incredibile E niente Via Settimo mondo Ovviamente Non poteva essere l'ultimo Dark castle Oh wow Sette livelli Eh Eh Ok Si fanno eh Per carità Se solo No niente Pensavo Asservire il pulcino Servisse qualcosa Potesse darmi Vita Extra Ok Dai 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 Se il primo E se il primo è così Va bene Si fa Non mi serve Ah non c'è il vento È vero Fai buono Non c'è il vento Vai con calma Ah il pulcino Fa l'infame C'ha una doppia vita Come sti funghetti Ma le stelle infami Così Perché C'è che senso hanno Va bene Kamikaze Che a rione Si lanciano contro C'è che il tuo squadro Dark castle Mi fa venire In mente Meta night Ma Purtroppo Non so se Se esiste Se esisteva Buono questo Ma perfetto Ed è finito così Questo è fatto schifo Maggia Una volta che devo Recuperare la roba Non va Va bene Via Abbiamo il fuoco Potrebbe servirmi a qualcosa In acqua Non lo so Ah beh è vero Che siamo tipo Spongebob Giusto E quindi Non ha senso Aia Stai buono Da azzardare Calma Il fuoco Lo tengo Il fuoco Lo tengo Buono Non liberare gente Non serve Teniamo il fuoco So perché Mi interessa di più Ok E sopra Pesce col fuoco Spara fiammate Aspetta un attimo Abbiamo quattro vite Grazie mamma Ti voglio bene Questa è mamma natale Che porta i doni E i figli Marca miseria Non me Vabbè ma mi buttavo direttamente A sto punto Non aspettavo Che mi uccidesse Ma dai Siete di disgraziati Ho perso tutto così Va bene Dammi qualcosa Al mio Mannaggia a te Mannaggia Un grande Sono sempre io Occhio la stellina magica Ma perché sono così forte? Marca sono fortissimo Ci venite da dire Eh vai via Elevati Non lo voglio Voglio la lama Preferisco la lama Ah cacchio Forse devo prenderlo Va bene Anche se non è la vita Va bene Eh sì Perché il boss Di Quello di prima Mi aveva dato il fuoco Quindi probabilmente Il boss Del livello Ti dà Raga mi sa che è l'ultimo mondo Comunque questo Non vorrei dire Ma mi sembra un attimo Complicatuccio Ecco Vi ho visto che apparite Tanto ormai Attenti la musica Porca vacca Come pompa Un rocce Potrebbero essere interessanti Sì Io sono più interessante Io sono proprio da studiare La mia intelligenza La mia intelligenza Piano Piano Ciao roccia Addio Stellina Questo sì Qualcosina Ogni tanto Qualcosina Maximo Tometo Non farmi morire Non si sa mai Stellina Stellina Via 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 Manca una stella Raga Marca vacca Ok E vabbè Anche con calma Ok due colpi Mi voleva altri E Edi Sono tutti i boss Ma non sono i boss finali Molto buono così Sette vite Dai Sempre sette vite Comunque Siamo sempre lì Più o meno Sono tutti i boss Mini boss Comunque Non boss finali Forse quello lo volevo Mi colpisci? Una disgrazia Sono una disgrazia No non ho più niente Non ho più niente Letteralmente Non ho più niente Non bossa via tutto Allevati Ma allevati anche te Con la spada Non so Mi Mi ispira un pochettino Ogni tanto Ma non lo voglio Non lo voglio Mi colpisci anche qua sopra No Via Dai buono Ma che cacchio Ma dammi il tuo metto Dammi il tuo metto Sai perché Ogni tanto Ti graziano Ti danno della roba Il cibo degli dei Dai via Vai boss No Cose infami Ma è lo specchio di quell'altro? No Sembra però Esplodere tutti Mi rompete Aria Via Eccolo Il ninja Occhio E che cacchio E queste le devo Mi tocca tenerle Raga Ah quelle posso assorbirle lì però Cioè Sono Oh Fuck Sono stelle Ninja che Che rimangono Che non rimangono attaccate Ma Posso tirarle dopo Se non mi colpissero in testa Ma dai Ma ce la fai? No No Spoiler No Non ce la fai Non ce la fai Niente Quando devo schivarle Non le schivo Quando non devo schivarle Perché magari Non ci faccio caso Le schivo Incredibile Ma poi è velocissimo Sto uomo E vieni qua Mi tocca che vieni con me Perché sennò Non andiamo avanti Ah buono però Non so che livello era quello Ma va bene Ogni tanto Una vita Era il 4 Va bene dai Buono 5 Dopo il 4 Tocca ricordaglielo Va benissimo Va benissimo Non ti preoccupare Può capitare Questo speedrun Sto speedrunnando Perdendo tutto Perché si Guarda che infame il pesce Sì Preferisco elettro Anche fuoco Forse Non era male Fuoco non era male Piano Ok tranquillo Tranquillo Che strano Ma sembra lo stesso Livello di quell'altro Là ci sono 3 belle vite Che mi aspettano Poi vado a prenderle Dove entrare sotto Tanto no Gufo Venga qua Signor gufo Andiamo Aspetta un attimo Prima andiamo a recuperare Il nostro bottino The fuck Ma lì c'era il top Mi prendete per il culo Mi prendete per culo Non mi voglio andare le mie vite Eh va bene Al diavolo Fuck off Il devasto Non prendo neanche i danni Dall'esplosione Niente Ah mandami il buon scatola Ovviamente Roccia non è debole Elettro Ma va bene comunque Ti cago in testa Io sto robo Aria Via Via il sasso È il gufo Magari Vole un po' di No Purtroppo Non si può Va bene Boh raga Devastato Devastato tutto Letteralmente Gli ho cagato in testa Bello questo Già parte bene Uh Uh poi Raga Porca miseria Ho inteso una trappa Non mi serve Non mi serve Non mi serve Fregatene Hai avuto abbastanza Hai avuto abbastanza Nella tua vita No Bastardi Siete dei maledetti Ma io come faccio A saperlo Scusa Come fai A sapere Ho perso un compagno Mi state perculando Chiedo No che Non Temo di non aver capito C'è un C'è un C'è un'indicazione Per dirti No guarda Che se vai lì muori Addio Ma che cacchio ne so Bu C'è Sì A culo Sì Tutte le mie vite Sotto Vai Sotto Forse Forse dove c'era Il tizio Con Con quell'arma Con quell'arma strana Ok boss Spine Venga qua Bu Può essere Ah Maledetto Ma sono Stupido Piano Ah forse Deve perderla Completamente Quello Non si può Tirare indietro Così Sì vabbè Si è lanciato Proprio contro Con tutta la Violenza Ma mi sa che Finchè non diventa Bianco Non Un grande Grandissimo Il più forte E vattene via Cerchiamo di recuperare qualcosa Per favore Ti prego Vola Più del dovuto Sei stato un grande Sono stato io Sì ma Sei stato un grande Dai raga Settimo Livello Del settimo mondo Ma è un cannone Quello comunque Non volevo dire Si è fermato davanti Se fosse un attimo Tranquillo come livello Non sarebbe male Cioè Piano piano Se non li amazzi più Ok Ok Va benissimo Va benissimo Così Grande spine Vabbè ovviamente L'ha fatto apposta Carai grazie Nemici bloccati in giro Quello cos'è Ah fuoco o ghiaccio Non ho niente Va bene Perfetto Perdiamo anche questo Tanto per Fuori tutti Aria Questo non fa niente Il loro compito è Ucciderti Se rimani incastrato Da qualche parte Cosa che Non succede quasi mai La musica però Questa mi piace Grazie Teniamo le spine No Ma sai cosa Le spine Non mi servono Non le voglio Può venire con me Uno di loro Sono anti-aspirazione Che bastardi Fai piano Per favore Cioè Farti uccidere Da quelli no Ma in testa Ma mi è Mi è piovuto in testa Il boss Ma che cacchi Non mi ricordo Neanche più Come l'avevo battuto Questo Ma mi sa che aveva Uno strumento Ma mi tira i sandali Ma che caccia Ha tirato un sandalo Raga Ma fai quel cacchio Che ti pare Al diavolo Vai via Parasole Raga ci siamo Forse Forse post finale Questo è di buon augurio Dai Riusciamo a finire Anche sta sofferenza Maledizione Ok In cima La torre Guarda quante vita Ah Maledizione Pensavo di aver trovato Tipo Una rottura Nel gioco Eh vabbè Al diavolo Il parasole Non mi serve 1v1 1v1 Dai Aia Porca vacca Che smartellata Si è tormentato Ma ha tirato il martello Si è arrabbiato Guarda che pazzo Si è spaccato il martello E poi si arrabbia Ma una combo di smash questa No raga Mi ha fatto una combo di smash L'ho vista Cioè tipo Mi ha tirato in area Mi ha assorbito Per tirarmi contro il muro Cioè L'ho già vista Sta scena Ma perché si addormenta Ma cos'è Un B Eh vabbè Oh Double Yes Sono un po' stupido Double Occhio Fa finta di dormire lui È un infame Ma che cacchio fa Un martello esplosivo Boh Con chi ce l'ha adesso lì Guardalo come è arrabbiato Ci ha perso solo 4 punti vita Ed è arrabbiatissimo Ma becca qualcosa ogni tanto Raga è devastante È il kind of the più devastante Che io abbia mai incontrato Mmm Però posso prenderlo Ok Niente mordo Va bene eh Raga è morto È morto Non vi dico quanti tentativi ci ho messo Perché davvero Mi metto a piangere È finito Oh mio dio Come cappi Ma cappi è quello di cosa Oh mio dio Strano più che altro Perché di solito Tipo ti mettono Un boss Oltre Che per dire Se non mi ricordo male C'era Un Un cosa strana Che avevamo battuto Nell'ultima volta Ma va bene così Va benissimo così Cioè mi fa strano più che altro Che qua ci fosse Per appunto Kind of the come boss finale Quando in realtà Nell'altro Mi sa che era il pre Boss finale O forse non mi ricordo male io Io sono qua da 2 ore 40 Cioè Kind of the Mi sa che l'ho iniziato Mezz'ora fa Non lo so Cioè È assurdo Hanno messo Tipo Hanno fatto difficoltà Allora i boss Come li mettiamo Ma fai Due Tre E invece Kind of the E quant'è il massimo 10 Una difficoltà Assurda Per quello che è Per la scala Che ha seguito il gioco Fino adesso Perché anche Crack bene o male Era difficile Ma non così tanto Guardate il maledetto Kind of the E Raga Come di end No aspetta C'è un boss Finale C'è un boss Finale Pesci poi Non ce la fa più Comunque The end Come the end Cosa vuol dire C'è un boss Finale segreto Che in un qualche modo Non ho Non ho visto Ho capito ragazzi Sono andato a cercare Esiste il boss segreto E Avete presente C'era un pezzo Che non ho collezionato Che si chiama tipo Rainbow drops O qualcosa del genere E bisogna collezionare Tutti quei Rainbow drops Per Far apparire Questo boss Come boss finale Dopo Kind of the E Non ne ho preso Neanche uno Non Non so in che modo Che possano prendere E non credo Che li andremo a prendere Mi dispiace Mi dispiace Perché per l'appunto Non Non l'abbiamo affrontato Sarebbe stato Carino da affrontare Anche perché è proprio Come se fosse Un main boss Cioè Proprio della storia Però Si prende solo Praticamente facendo il 100% E niente Ragazzi Io Penso di poter chiudere qua Questa cosa è durata anche troppo Doveva durare Molto di meno Ma Ci sono state un attimo Di difficoltà tecniche Con Con certi boss E nemici Come al solito Fatemi sapere Se conoscevate il gioco Se l'avete già visto Se l'avete giocato Noi ci vediamo Prossimamente Con un nuovo Kirby Qui dall'Anulfo tutto Ciao a tutti